I miei giorni di bambino tra quei rami le tue rughe tra le mie mani sospeso nel tempo, accarezzato dal vento tra cielo e terra a fantasticare in quale creatura potermi trasformare le stagioni si alternavano ma sempre lassù mi ritrovavano spaventato e amareggiato agli umani non ero preparato e ci pensarono proprio loro, i miei simili in bianche divise, quasi umili a trasformare la mia esistenza arrogantemente in decadenza ho resistito fino a sentirmi del tutto smarrito oramai sono solo queste parole senza più ali né radici quanto dolore benvenuti nel mio girone questa è l'eterna punizione per aver rinnegato la mia natura ho meritato disumana tortura cieco vaga il mio spirito tradito tra le mie rovine è un errore infinito grazie a tutti Grazie a tutti. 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 Tra queste sculture del tempo c'è il vestigio del mio tormento che per curare la mia fantasia inventarono insana malattia. Quella loro paura del diverso li ha trasformati in male perverso ma li potrò perdonare se solo ritrovo il mio amico secolare e la mia dannazione potrà terminare. Grazie.